Continuiamo con la musica, e in particolare con la musica lirica. Un ballo in maschera è un'opera di Giuseppe Verdi sul libretto di Antonio Somma. Inizialmente l'opera doveva essere rappresentata al Teatro San Carlo di Napoli e si doveva intitolare Una vendetta in domino. Ma il soggetto non fu accettato dalla censura borbonica. La storia di un marito che uccide il presunto rivale, niente meno che il re di Svezia, fu considerata troppo pericolosa, soprattutto in pieno clima risorgimentale. Di conseguenza Verdi introdusse alcune modifiche, spostando in particolare l'azione dalla Svezia a Boston e trasformando il re in un governatore. A voi il preludio di Un ballo in maschera. Buon ascolto! Thank you.